Allora, grazie per essere qui con noi. Grazie a te. Allora, mi piacerebbe mi parlassi un po' musicalmente nella tua formazione quali sono state le cose che reputi più importanti o più utili appunto nella tua formazione artistica. Allora, una cosa fondamentale per me è stato il conservatorio all'inizio col contrabbasso con l'archetto perché mi ha fatto scoprire un mondo che chiaramente non conoscevo perché sai, uno vede il contrabbasso con l'archetto, vede boom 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 e poi alla fine dice vabbè farà solo quello. In realtà le parti orchestrali, Beethoven, Mahler, Mozart sono molto difficili, quindi tecnica a non finire, quindi diciamo studio applicata che se non studiavo un granché, però insomma è un classico. Questo E conservatorio quindi, è un classico, sì. esatto. E quindi la cosa insomma mi è stata molto utile. Mi è stato molto utile frequentare il conservatorio perché poi ho conosciuto dei ragazzi con la quale sto ancora suonando ed è straordinaria questa cosa. E poi chiaramente la televisione con Paolo Belli è stata per me è stata tutta l'esperienza che posso aver accumulato in quasi 10 anni di Rai e di altre cose, di concerti, di tournée, è stata un'esperienza che mi ha dato un bagaglio culturale eh, molto ampio perché si faceva dallo swing al pop a qualsiasi altra cosa, con Panariello per esempio è capitato di suonare con Fabio Concato, grandissimo artista italiano, però anche con Anna Oxa, però anche con Renato Zero, però anche con Lucio Dalla, quindi tutti stili comunque diversi, e poi senza dimenticare, tra virgolette, Wilson Pickett, Agerò, Solomon Burke, per la quale tra l'altro ho anche arrangiato, è stato un gran piacere, un onore, Giorgia, Alex Baroni, quindi un sacco di stili diversi che mi hanno insegnato a capire che più generi sai, meglio ti troverai poi nel gestire questo tipo di cose. Le trasmissioni sono così, cioè nel senso che hai vari artisti da accompagnare, quindi devi sapere un po' di tutto, diciamo, e quindi poi sta a uno approfondire o meno i vari generi. E quindi la cosa è stata gratificante e mi ha arricchito molto. Bene. A proposito dell'esperienza di Paolo Belli, quindi andando più nello Sì. specifico dell'esperienza di Paolo Belli. Proprio oltre a suonare con tanti artisti, parlami un po', insomma, delle cose che ti hanno colpito in questo periodo, di quelle cose che ti hanno colpito di più. E le cose che mi hanno colpito di più è come avvengono le situazioni in trasmissione e quindi cambi all'ultimo secondo. Per esempio con Salomon Bark è successo che durante la pausa pubblicitaria è arrivato il manager che ha parlato al manager che poi ha parlato a noi chiedendo se sapevamo Stand By Me e Dock of the Bay. E abbiamo detto sì. E allora ci ha detto, vabbè, tonalità Sol. Bene, finita la pubblicità, Solomon Bach, facciamo il pezzo che ha reso lui famoso nel mondo, che è Everybody Needs Somebody, che poi è stata resa famosa dai Blues Brothers. Poi facciamo un suo singolo che in teoria doveva fare con la base, però dopo che ha sentito la band ho detto io questo singolo lo voglio fare con la band. E poi niente, il chitarrista suo è partito via, in diretta Rai, è partito con questi due pezzi che ci avevano annunciato facendo un medley e noi stavamo lì, ascoltavamo e stavamo dietro, quindi mi ha insegnato molto anche ad ascoltare, ma quello è un po' più il lato jam session, qua sto andando fuori dalla cosa, Ah, però ascoltare soprattutto gli altri, ascoltare gli altri cosa sono, cosa fanno e cose. E quindi poi in trasmissione mi hanno insegnato ad essere veloce nelle cose, ballando con le stelle è stato un delirio, perché in 2 mesi ho arrangiato circa 110 brani
e quindi non è male un la bel cosa, divertimento, insomma. insomma. Sì, è impegnativa la cosa, anche perché io tento comunque di fare le cose fatte in una certa maniera, ci tengo alla qualità della cosa. Poi chiaramente non si può avere tutto, perché comunque sai, quando hai 110 brani in repertorio, non è che tutti possano venire perfettamente, però è anche così, insomma, cioè nel senso capita anche E quello. la difficoltà più grossa che hai incontrato in tutto questo periodo qua? Difficoltà grosse sono quando ci sono delle incompressioni Ah, tra le persone oppure quando si comunica con delle differenti visioni delle cose. Quelle sono cioè quando non si è in linea d'onda è veramente difficile. considerando che siete in tanti, era abbastanza. Esatto, quindi oppure a volte è più semplice avere il contatto diretto con l'artista e parlare con l'artista direttamente, che tra arrangiatore e artista ci si fa in un attimo. Ah, Ok, tu fai la strofa, ok, bene, fatto il taglio. Invece a volte chiaramente ci sono dei meccanismi, da me passavano a Paolo, che passavano al manager, che passavano al produttore della trasmissione, che passavano al manager dell'artista, che passavano all'artista, quindi ora che arrivavano là burocrazia interessante, insomma. eh, Burocrazia con un processo interessante, insomma. era un po' complicata la cosa, anche per sapere tipo la tonalità di un brano. C'è un aneddoto bellissimo, però non so se posso Sì, sì, raccontarlo. vai, vai. Posso? Sì, puoi, puoi. C'è stato vabbè, non dico il nome e cognome Ok, dell'artista, e io ho parlato con lui e gli ho chiesto ma la tonalità, perché molto probabilmente era sol, però scordati di mezzo tono, quindi sì, per sì, un sì. normale Sì, sì, risulta con l'accordatura in bemolle. esatto. Quindi non risulta sol per uno che suona, non è una sol bemolle, no? Quindi io gli ho chiesto, siccome gli accordi erano aperti, da Sì, sì, chitarra sì. aperta, quindi sentivo che c'era qualcosa che non andava, ho detto, ma poi la tonalità è sol maggiore, la risposta è stata no, è un po' prima. E quindi Bene, lì effettivamente è un po' prima, però poi alla fine ho fatto tutta la cosa in sol bemolle e l'abbiamo fatta in sol. bene, bene. Bene, alle prove si è scoperto che bisognava farla in sol. Però dai, a parte queste cose qua, in televisione ci sono tanti intoppi, perché purtroppo anche se fai delle prove generali c'è sempre l'intoppo, e la cosa all'ultimo momento, l'ospite che non arriva oppure l'ospite che è arrivato ma si è scocciato, è andato via. Cioè ci sono tante cose retroscena che uno da casa giustamente non sa, è giusto anche che non sappia, però insomma, ecco. Ho capito benissimo. Ti prepara all'imprevedibile, Beh, bene, insomma, far fronte alle cose che succedono all'ultimo. assolutamente. Allora, parlando sempre del percorso della tua formazione di bassista, com'è cambiato il tuo modo di studiare in generale da 10-15 anni a sta parte ad ora, se è cambiato, No, no, è cambiato molto perché grazie a nomi quali Dario De Ida, Jeff Berlin, Adrian Ferrot, Matthew Garrison, è cambiato il mio modo di vedere le cose e mi hanno praticamente dato quella spinta, quella voglia di provare a un po' a emularli, perché uno solitamente pensa a Giaco ed è giustissimo pensare a Giaco. Però poi ci sono anche, non c'è stato solo lui, quindi bisogna pensare anche al nuovo bassismo che sta arrivando, che è come Adrian Ferrot e Matthew Garrison, Dominique Di Piazza e altre cose, insomma ce ne sono una marea. E ho tentato di concentrarmi di più sullo strumento, cosa che prima non facevo perché comunque non avevo questa attitudine un po' allo studio, era un po' una cosa un po' di intuito, un po' cose, invece poi mi sono messo un po' a studiare, mi sono messo un po' in gioco quindi col passare del tempo hai iniziato a studiare anche di più più, tempo. sì, di più e Solitamente è singolare, solitamente il il fenomeno è il contrario. contrario. Esatto.
Solitamente è il contrario, però grazie a Wooten anche, non so se dire grazie a Wooten o maledire Wooten, adesso devo pensarci, però grazie a lui anche ci sono delle cose che prima non avevo mai sentito, tipo questo utilizzo così, no, adesso ci vorrebbe un po' questa cosa qua che blocca un po' le corde, no? Perché chiaramente la tecnica, a parte ci vorrebbe anche un 4 corde tra virgolette per fare questa cosa qua, perché lui usa il 4 con questo e quindi è tutto bello muto. Tipo sta cosa qua è una cosa che quando l'ho sentita ho detto, ma come fa? Quindi sono cose, oppure le terzine, adesso non sono venute benissimo. Quindi questo modo quel tipo di terzina, se ci vuoi spiegare un po'. Quel tipo di terzina in realtà non è come quella di Wooten, perché purtroppo non mi sono mai applicato neanche, però penso in realtà, forse per pigrizia, di non essere capace a fare quella che fa Double Wooten, tumble. ok, che è double tumble. Allora ho pensato, però grazie sempre all'aiuto di un mio amico, Bernard si chiama, che è andato a scuola da Adam Nitti, e praticamente mi diceva che al posto di fare 1, 1, 1, 2, 3, diciamo, Sì. 1, 2, 3, Sì, faceva 1, sì. 2, 3, quindi 1, 2 e 3, adesso è bellissimo che non riesco neanche a dirla giusta, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, tasi un attimo, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, quindi adesso risultano un po' sporche perché tra l'altro ho un problemino al dito qua, ho l'unghia tutta rotta e un po' la prendo, non è per giustificarmi, comunque. E quindi anche il 4 uso l'altro dito per Ah, ho il capito, 4. strappi con indice medio. 1, 2, 3, 4. Capito. Quindi l'idea è di ricercare quel tipo di effetto di Wooten, ma Sì, in maniera in più maniera fatta di- tua, insomma, in una maniera che ti viene sì, anche più naturale. una maniera insomma. un po' più naturale di Wooten, per me, perché Sì. veramente fa delle cose mostruose che sono abbastanza. Oppure quella di Alain Caron, no? Che anche lui Si usa il double c'ha il tumble. double thumb. Che è quindi anche la stessa che ho usato per fare il video Speed Demo. Chiaramente per fare questa cosa qua bisogna studiare praticamente almeno un giorno solo in questo modo qua per averlo subito pronto, perché chiaramente quando ho fatto quel video ho fatto 2 o 3 giorni dove non avevo per fortuna concerti e quindi sono riuscito lentamente a farlo. Ha annullato le relazioni sociali. Annullato le relazioni sociali, non mi vedevano più e quindi chiaramente non nascondo che così adesso non esce subito perché ci vuole comunque una certa preparazione, ma come fanno tutti. Io ho visto l'umanità di tanti musicisti, nel senso uno pensa che siano supereroi o superumani, in realtà non è così, perché ho visto che comunque in situazioni magari dove non sono preparati a fare delle cose non rendono come quando fanno veramente la performance, perché comunque
Anche se non sembrerebbe, siamo come degli atleti, e quindi non sempre il campione olimpionico è campione olimpionico, Sì, non è in quindi forma. è un continuo mettersi in gioco e anche una cosa del genere come l'unghia rotta qua può Mhm. creare dei problemi Beh, grossi direi alla proprio di sì. performance o un taglietto, per esempio ho avuto un periodo dove avevo dei taglietti sulle dita, è stata una cosa bruttissima, soprattutto se sei al Music Mess e devi suonare, insomma, Eh, c'è diciamo il suonare da casa, suonare da concerto e suonare da fiera, che sono tre cose un po' diverse a volte, no? Perché un po' quando vai a fare le fiere, un po' sì, bisogna fare un po' i simpaticoni con slap e cose un po' per... mhm. Purtroppo il problema è questo, quando ti capita di suonare in questi eventi come il NAMM Show, o come il NAMM Show oppure Frankfurt Messe, il problema è questo, se tu non fai un miliardo di note all'inizio, la gente non viene perché purtroppo è attratta dal giocoliere e quindi un po' ti metti in gioco e fai, a meno che tu non sia Alain Caron, che comunque sei Alain Caron o Jeff Berlin, quindi puoi anche permetterti di fare un po' di È un po' musica. una sorta di scelta almeno iniziale per cercare di Di- sintonizzarsi con l'ascoltatore e poi fargli Esatto. sentire comunque le altre cose. Certo, anche perché alle fiere è fatica a fare musica, però io tento sempre, e testimoni sono le jam che metto su internet, di fare di collaborare con l'altro. Quella che una delle più belle che ho, che ritengo più belle, a parte quella con Matthew Garrison, che sai, Matthew Garrison è sempre il numero uno, è una fonte di ispirazione continua per un sacco di bassisti, musicisti in generale, è quella con Adrian Ferro. Sembrava quasi provata, perché a un certo punto lui si è fidato di me, non so per cosa, ed è partito all'interno di un pezzo che era un Broadway, è partito con un pezzo di Michael Jackson, facendo un riff dei fiati, Mhm. che già era tanto conoscere il pezzo di Michael Jackson, e dopo devi anche conoscere il riff dei fiati, che fa... Quindi, e tu dici, bene, starà facendo un riff così o sta facendo esattamente il riff di Michael Jackson? E quindi è partita sta cosa che sembra, cioè c'era molto, in quella jam lì c'è molto equilibrio.